con la frangia del Re Sole, col titolo di Brunette, si metteva in scena la recitazione e canto della favola pastorale. Il tema della favola pastorale narrava l'amore dei giovani pastori, i loro tradimenti, gli equivoci, le burle con le quali si dilettavano. Lo schema musicale era abbastanza semplice, era formato da un ritornello con alcune strofe. Il testo tardo 600 fu stravolto dai comici italiani che con le loro carrette percorrevano l'Italia e trasportavano in Francia il loro estro scenico e recitativo. All'inizio del Novecento il testo, ormai completamente revisionato e trasformato in farsa, veniva recitato soprattutto nelle piazze dei paesi da comici di strada improvvisati, ma non per questo meno bravi. Il testo della Brunetta fu stampato in molte migliaia di copie perché si prestava a rappresentare la civiltà rurale del meridione, sia la civiltà dei carbonari dell'Appennino campano, lucano e calabro. Il testo della Brunetta tratta in effetti del ritorno dalla guerra del primo cavaliere, che scopre il tradimento della moglie Brunetta con Peppino, il secondo cavaliere. È carnevale, si scherza e si ride, e tutto finisce a lieto fine. Il marito si tiene le corna e perdona quindi la moglie. In alcuni paesi del Casertano la Brunetta e il Facciolino sono i testi in effetti base delle rappresentazioni di carnevale. Ora è Pulcinella che ci introduce in questa farsa della Brunetta che questa bella compagnia ha preparato. Pulcinella si trova in un bosco perché è alla ricerca del suo patrone e per alleviare la solitudine canta una canzone per la sua città. La città è Pulcinella. Prego, maestro. Da compagno vieni sulla città sinna mia. Canta quello che Maddalena, una zingara, le disse.
Prego, maestro. E quindi canta chi nasce a nure e chi nasce in gamba. Thank you.
Il cavaliere però incontra la bella brunetta e con lei se ne va a passeggio invocando l'aria della madre. Lentamente.
ogni momento. E addormata veramente, e fa che da ci dà all'anno che viene. Fugli, scappa. Aspetta, che occorre il peggio fui. Signori miei, quando sentite mazzate Catalogna, fuite scappate senza vergogna. Però io mi ricordo ancora che la punana mio papà come diceva, Lucinè, quando ti trovi il mio sembiccio, pigli sempre a strada maestro. E perciò, che le ha storte? Che stai a dritto? E che stai a maestro? E io per forza a camera c'hai. Ui, allora mi padre del frate ti messo insieme. E chi sta cadendo in mano? Però io non tengo paura di questo spirito che viene in mano, e ti dico che io per forza a loco faccio passare. Per cui mo, se non dai a loco, voi, se non dai a loco, voi ti faccio io. Se non dai a loco, chi è quest'uomo che mi disturba la pace e il sonno? Ci sono semplicemente un lieve da loco, perché per forza a loco faccio passare. E a sapere pure una cosa, che questa qua è terra della buon'anima di mio padre. Perciò, se mi non dai a loco, chi ti faccio a misurare la lunghezza, la larghezza e pure la profondità di questo fumo? Ora sei morto! Sì, che ciucce, io dico che sono vivo e tu dici che sono morto. E a sapere pure una cosa, sapete. Io sono Maona, e faccio incantesimo. A me, a Roma e a Napoli, mi chiamano Terramoto, perché tremo sempre la paura. A sapere una cosa, che questa qua è terra di mio padre. E se non te ne vai a casa, ti faccio a misurare la lunghezza, la lunghezza. Ora questo è già d'aggio. Ciao, busca a me, io faccio a te, vieni tu, te so che cosa, dai, forza coraggio, forza le compagne, coraggio bestia. Parla o ti uccido. E con chi? Con questa mia spada ti trafiggerò il seno. E allora forza, se sei uomo, trafiggimi il seno. Muori! Ti fermo, e sei bastonato. Ho perso tutto. Tutte le mie forze! E che ti dicevo io 568 secoli fa? Casomma uno e faccio incantesimo! Ma tu non ci credi? E mi hai fatto una bella figura qui, con sto spiedo in mano, a lanciare tutta sta gente! Oh, sai che ci mettiamo un coppa sta volta qua? Una bella anzertraglia, una bella anzerte di cipolla, un stocco di salsiccia, una contrescia, un prosciutto, e un cappiello di simone con coppa a volte! Cinella, ti supplico, ti prego, libera questo cavaliere da questo maggio incantesimo. Non vedi che è perso per la mancanza della sua bella? Ma tu chi sei? Che sono una donna triste. Ho perduto il mio Peppino, ma prima o poi lo ritroverò in questo mondo perverso. Addio, Pulcinella. Stato boh, la maronna da compagni e mangiato pure una bella lasagna. Io resterò per sempre così. Per valore del vostro nome, liberatemi da questo incanto. Il mio nome è decimo al mio valore. Ma sapete pure una cosa, mo buon nome, buon fortuna, ogni carriera in ammosura. E per l'essere ritto, cavolo Lucinelli in mano guagliona, voglio avere compassione. Ritornate alle vostre bravure, Obbedisco! Eccomi ai vostri piedi! Lasci che io vi baci! Qual è il vostro nome? Lucinella Cedrulo! E voi, vieni con me che ti accompagno direttamente a casa tua! Ahimè, come sono sventurato! Ho pregato il Dio di fare una buona partenza! E invece mi ritrovo abbandonato da tutti! Cavaliere, perché siete abbandonato da tutti? Eccomi, sono io qua! E con la mia spada per difendervi da tutti i vostri nemici. Amico mio, difendimi. Ora ho il tempo di raccontarvi tutte le mie disgrazie. Raccontami, amico mio. Sono tre anni, ecco la mia spada. Sono tre anni e due mesi che ho perso la mia più bella speranza. Vedi quanto? Povero disgraziato cavaliere, vedi quanti galloni che gli danno a sto povero infelice. E cosa studiando con gli alici, che possa essere acceso tu e essere nata a moda.
signori miei, mannaggia, quando mi sposai, sono 23 anni che sono sposato e non so ci vogliere, ma quanti figli tengo. Chi è quest'uomo con questa voce di bestia? Ui, a me bestia, non ti viene troppa confidenza, sa? Che tu mi pari un elefante con un naso a pappagallo, sia tu che io, no, qui. Andate via, i cavalieri non possono essere disturbati da voi. I cavalieri? Che pari i cavalieri? Te, certo, sono fatti cavalieri a Gennaro, ma piersi tu. Mo che non sapevi fatto questo, ma a re che siete fatti cavalieri qui tu? Certo, a cavallo è che porco senza coscia. Parigi, che cavalieri, te, che uno è morto, no, che l'altro sta per morire. Andate via, se no vi farò vedere tutto il mio sdegno. E mo, non saci per quale via me ne c'hai? Andate dove volete. Certo, lo sapevo, mi costava di mandarne a te. E andate di là. E per dispiattimi una pagalla, che stanno pure i pallovaglioni, Amico mio, mi sono svegliato da un lungo sonno. E nell'aria ho sentito una voce che mi diceva che mi voleva uccidere. Dimmi, che male ho fatto? Cavaliere, sono i vostri pensieri che vi turbano la testa e la mente. È passato un buffone prima, in cerca del suo padrone, e io l'ho minacciato con la sua, con la mia erba. E l'ho mandato via. Allora partirò per questi lunghi boschi. Addio! Pietà, solo pietà. Sono circa 6 anni e 2 mesi che mi sono fatto romito, per cui altro non posso dire. No, sono stanco di questo. Mi volete confessare? Certo, appena torno. Ho girato l'Italia e la Spagna, l'ho servita per 23 anni e sono ancora amante di tutte le donne. E se incontrassi la mia cara Emilia, io l'amerei come sergente. Oh, appunto, mia cara Emilia, ti ho incontrata e ti bacio la mano. Grazie, sergente. Ma dimmi, mia cara Emilia, ma come mai ti ritrovi in questo bosco? Ho perso la mia cara compagna brunetta, non so dove trovarla. Ma che ti importa della tua compagna brunetta? Guarda, io adesso sono sergente. Guarda, guarda, e ti voglio sposare. Guarda i miei galloni, guarda lì. Sergente, cosa fate con quella ragazzina? Pensa che sono brunita e mi scongiuro. Ma ti che ti prego, non da misca! Tu sei buono che batteni a San Pascale assieme alla Dimonici. Sergente, gli sto a boccare, mi voleva ferrare, no. Bucuni, martelli, no, chiavi, e poi mi voleva ferrare come uno dei chigliucci, che scengono molto stufo, sergente, no. Piccioli, sembra tuo morista, che sto cavolo, te rompo un vaso, sergente. Ma non lasciamola andare. Sergente, te ne rompo 3 i vaso. Ma ti ho detto lasciamola andare. Sergente, allora canta tu e il sollogo, Io mi ritrovo in questo posto dove ho perduto la mia fede e se mi incontro la bella brunetta la troverai a spasso con me e se mi incontro la bella brunetta la troverai a spasso con me. Cavaliere, avete perduto la vostra fede. Che dici? Infamo romito! La mia fortuna? Sì, mi scongiuro coppa a mazza o un cordone e coppa a barba e un cappello a pulcinella. Caro Romino, ti bacio la mano. Thank you.
finito. No, adesso siete un po'. A chiappo e me ne vado. Thank you.
Grazie, grazie. Primo cavaliere, Adriano Salvatore. Cucinella, Giuseppe Pannone. Il monaco, Franciommato Frattolini. Sergente, Raffaele Lao. La bella brunetta, Fiorella Desiglio. Emilia, l'amica Lisa Desiglio. La gentile Dorotea, Teresa Di Caprio. Le musiche sono state... E infine il nostro regista... Il dottor Le musiche dirette dal maestro Mimmo Civitillo, alla fisarmonica, con la compartecipazione del maestro Nando Scarolino a pianino, il maestro Vincenzo De Martinus Flavio, alla chitarra Matteo. Vogliamo e voglio ringraziare l'associazione che ogni anno ci ospita così gentilmente, quindi per la nostra umile rappresentazione della brunetta, sperando che quindi vi abbiamo, non lo so, fatto passare qualche mezz'oretta, qualche ora in allegria, e vi auguriamo buonasera e grazie per essere intervenuto. Dobbiamo veramente ringraziarlo perché tiene viva la tradizione. L'associazione storica si chiama Associazione Storica e quindi deve ospitare queste manifestazioni perché sono la storia, il folklore, la tradizione della nostra terra. Grazie a tutti. Puri e un bicchiere di vino e un biscotto. Un biscotto.